Carlos Castaneda incontra Armando Torres, Los Voladores, i depredatori di coscienza, parte 2 di 2. Come la madre, senza rendersene conto, offre il proprio figlio come cibo al volador. Il testo è tratto dal volume di Armando Torres, Incontri con il Nagual, conversazioni con Carlos Castaneda, capitolo I depredatori di coscienza. Attenzione! La citazione è tradotta in maniera letterale dagli autori stessi del video ed è tratta direttamente dalle edizioni inglese e spagnola, senza censure o adattamenti. Per un confronto con il testo originale in spagnolo o inglese, basta selezionare i sottotitoli cliccando sull'icona. Alla fine del video troverete una breve analisi letteraria e linguistica e inoltre la nostra recensione. Come è possibile che tutto questo accada senza che noi ce ne accorgiamo? Perché ereditiamo lo scambio con questi esseri quasi come una condizione genetica e a questo punto ci sembra qualcosa di naturale. Quando nasce la creatura, la madre la offre come cibo, senza rendersene conto perché anche la sua mente è dominata. Battezzandola, sta firmando un patto. Da lì si sforza di inculcarle le maniere di comportamento accettabili. La doma taglia il suo lato guerriero e la converte in una mite pecora. Quando un bambino viene fuori abbastanza energetico da rifiutare quella imposizione, ma non abbastanza per entrare nel cammino del guerriero, diventa un ribelle o uno squilibrato sociale. Il vantaggio dei voladores sta nella differenza tra i nostri livelli di coscienza. Sono entità molto potenti e vaste. L'idea che abbiamo di loro è equivalente a quello che ha una formica di noi. Tuttavia, la sua presenza è dolorosa e può essere misurata in varie maniere. Ad esempio, quando ci provocano attacchi di razionalità o sfiducia, o ci sentiamo tentati di violare le nostre proprie decisioni. I matti possono individuarli molto facilmente, troppo direi, già che sentono fisicamente come questi esseri si posano sulle loro spalle, generando paranoie. Il suicidio è il sigillo del volador, perché la sua mente è un omicida potenziale. Dici che si tratta di un interscambio, ma cosa ci guadagniamo noi con una tale spoliazione? In cambio della nostra energia, i voladores ci hanno dato la mente, gli attaccamenti e l'ego. Per loro non siamo i loro schiavi, ma una specie di operai salariati. Hanno privilegiato una razza primitiva e gli hanno dato il dono di pensare, il che ci ha fatto evolvere, anzi ci ha civilizzato. Se non fosse stato per loro, saremmo ancora nascosti in caverne o a nidificare sulle cime degli alberi. I voladores ci dominano attraverso le nostre tradizioni e costumi. Sono i padroni delle religioni, i creatori della storia. Ascoltiamo la loro voce alla radio e leggiamo le loro idee sui giornali. Gestiscono tutti i nostri media di informazione e i nostri sistemi di credenze. La loro strategia è magnifica. Per esempio, c'è stato un uomo onesto che ha parlato di amore e libertà. Lo hanno trasformato in autocommiserazione e servilismo. Lo fanno con tutti, anche con i naguales. Per questo il lavoro di uno stregone è solitario. Per millenni
i voladores hanno escogitato piani per collettivizzarci. C'è stato un tempo in cui sono diventati così sfacciati che si sono persino mostrati in pubblico e le genti li rappresentarono in pietra. Erano tempi bui, pullulavano ovunque. Ma ora la loro strategia è diventata così intelligente che non sappiamo nemmeno che esistono. In passato ci agganciavano con la credulità, oggi per il materialismo. Essi sono responsabili del fatto che l'aspirazione dell'uomo attuale è di non dover pensare da sé. Osserva per quanto tempo una persona può stare in silenzio. Perché questo cambiamento di strategia? Perché in questo momento stanno correndo un grande rischio. L'umanità è in contatto molto veloce e chiunque può informarsi. O ci riempono la testa bombardandoci giorno e notte con ogni tipo di suggestione, o ce ne saranno alcuni che se ne renderanno conto e avviseranno gli altri. Cosa succederebbe se riuscissimo a respingere queste entità? In una settimana riacquisteremmo la nostra vitalità e staremmo brillando di nuovo. Ma come esseri umani normali non possiamo prendere in considerazione questa possibilità, perché ciò implicherebbe andare contro tutto ciò che è socialmente accettabile. Fortunatamente, gli stregoni hanno un'arma, la disciplina. L'incontro con gli inorganici è graduale, all'inizio non li notiamo, ma un apprendista comincia a vederli nel suo sognare e poi nella sua veglia. È qualcosa che può farlo impazzire se non impara a comportarsi come un guerriero. Dopo che se ne rende conto, può affrontarli. Los brujos manipolano la mente straniera, diventando cacciatori di energia. È a questo scopo che le mie compagne e io abbiamo progettato per le masse esercizi di tensegrità che hanno la virtù di liberarci dalla mente del volador. In questo senso, lo stregone è opportunista, approfitta della spinta che gli hanno dato e dice ai suoi carcerieri: Gracias por todo, ahí nos vemos. Grazie di tutto, ci vediamo lì. L'accordo che avete fatto era con i miei antenati, non con me. Ricapitolando la sua vita, sta letteralmente tirando fuori al volador il cibo dalla bocca. È come se arrivassimo al negozio e restituissimo il prodotto al mercante. Regrésame mi dinero. Ridammi i miei soldi. Agli inorganici non piace, ma non possono fare nulla. Il nostro vantaggio è che siamo sacrificabili. C'è molto cibo in giro. Una posizione di allarme totale, che non è altro che disciplina, crea tali condizioni nella nostra attenzione che smettiamo di essere gustosi per quegli esseri. In tal caso, fanno finta di niente e ci lasciano tranquilli. Fine seconda parte di 2. Il video non è terminato, segue la nostra recensione. Salve guerrieri, sono Marisha della pagina Facebook Carlos Castaneda Naguales. Vi avviso che per fare maggiore chiarezza, dopo tante richieste, abbiamo preparato per voi una sorta di sintesi di tutti i metodi per allontanare il volador che troverete nel prossimo video tra una settimana. A tale proposito vorrei ricordarvi che lo scopo di questo canale è di ricostruire con una certa esattezza quello che Castaneda ci ha lasciato. Questo è il motivo per cui si chiede agli utenti di rimanere strettamente aderenti ai temi trattati e di non citare altri autori o studiosi o fare spam. Inoltre, fate attenzione a chi cambia le parole e tenta di stravolgerne il significato.
Qui si stanno applicando dei principi di base della letteratura e della filologia. Usare un sinonimo può alterare la sfumatura voluta dall'autore. Non fidatevi di chi associa il volador a qualche altro nome facente parte di un'altra tradizione, dicendovi che si sta parlando dello stesso essere o entità. Esistono innumerevoli tipologie di esseri inorganici, ognuno con delle caratteristiche ben precise. Usate per ciascuno il suo nome per non cadere nella confusione o peggio negli inganni. Allora, vorrei concentrarmi sul passo iniziale, abbastanza sconvolgente, dove Carlos dice che lo scambio che abbiamo con i voladores è praticamente una condizione genetica. Già Don Juan, nel lato attivo dell'infinito, aveva detto: La rivoluzione degli sciamani, proseguì, è che si rifiutano di onorare accordi a cui non hanno partecipato. Nessuno mi ha chiesto se acconsentivo a farmi mangiare da esseri di un altro tipo di coscienza. I miei genitori mi hanno portato in questo mondo per farmi mangiare proprio come loro. Fine della storia. Il bambino nasce con la patina di consapevolezza completa e senza il volador. È necessario che il genitore dia un assenso per il figlio e compia degli atti specifici educandolo verso questa predazione. Castaneda, parlando con Torres, tralascia la figura paterna e piuttosto si concentra sulla figura materna che nella nostra società e nella religione tradizionale è ritenuta centrale, estremamente positiva, oggetto di divinizzazione e culto. È lei la prima figura di riferimento di cui abbiamo memoria quando veniamo al mondo ad offrirci al predatore. Ci dà come nutrimento, senza rendersene assolutamente conto. Mancando di consapevolezza, la sua mente è sottomessa a questo essere chiamato volador. Ovviamente anche lei stessa a sua volta è stata offerta dai propri genitori. Per molti questa affermazione può risultare stridente, addirittura aberrante. Veniamo da una tradizione in cui la figura materna è intoccabile. Posso capire se quanto sto per affermare può urtare la sensibilità di molti, ma sto cercando di interpretare nella maniera più corretta possibile questo testo. Conosco persone di 40 o 50 anni che non possono fare a meno della madre, si frequentano assiduamente e le delegano la cura della propria abitazione e dei figli. Dicono si tratti di un aiuto per causa del lavoro ed impegni, di un contributo economico in un mondo disagevole come quello attuale, ma in realtà, in fondo, si tratta di una vera e propria dipendenza psicologica. Questi legami, dopo una certa età, quasi morbosi, potrebbero essere opera del volador? Difatti sarebbe più sano che tra genitori e figli, con l'età adulta, avvenga un certo distacco. Conosco anche altre persone che hanno tentato di crearsi una propria vita lontani da quella della madre, ma degli strani eventi, anche molto tragici, come nel caso di malattie, li riportano a tornare sempre indietro. Don Juan ha affermato che non si dovrebbe mai, in nessun caso. Adesso viene la parte peggiore. Don Juan non l'aveva detto, ma questa offerta di cibo avviene attraverso un rituale. Don Juan ci aveva parlato di accordi, qui si parla di un patto. Questo consenso viene espresso durante un rituale della religione più diffusa, il battesimo. Ora, come studiosa di antichità,
posso affermare che i rituali iniziatici ci sono sempre stati. Addirittura quelli moderni non sono altro che una trasposizione di quelli antichi. Si tratta di un rito di rinascita o di entrata a far parte di una comunità o una cerchia ristretta. In questa sede non mi posso dilungare, ma credetemi, dai pagani tanto disprezzati si è attinto a piene mani. Il problema è che spesso queste conoscenze non sono segrete, ma sono ad appannaggio degli specialisti del settore storico-archeologico. Le persone comuni non hanno accesso semplicemente perché non vengono diffuse alle masse e le masse non hanno tempo o interesse da dedicare a ricerche tanto complesse. Vi faccio vedere una sola immagine come esempio. Si tratta di 2 incisioni su specchi etruschi. Un bimbo viene immerso in un'anfora da una divinità femminile, in questo caso Minerva. Siamo di fronte probabilmente ad un rituale di iniziazione guerriera. In altre rappresentazioni il bimbo o il ragazzo viene immerso in un'anfora con all'interno acqua e a volte fuoco, elementi ancora presenti nei rituali attuali. È interessante notare che a compiere effettivamente il rito è sempre una figura femminile. Si tratta di una strana coincidenza, ed eccoci tornare alla madre, di cui la mente è dominata dal volador e che inculca nella creatura dei modelli comportamentali tali da indurla ad essere ciclicamente preda del volador. Di fatto l'educazione ricevuta taglia il lato guerriero. Strano questo passaggio, perché nell'antichità il rituale era atto invece a sviluppare il lato guerriero dell'iniziato, esattamente il contrario. Può capitare che un bambino, o meglio un ragazzo, invece di essere convertito in una mite pecora, possa rifiutare tutto ciò e sia abbastanza energetico da allontanarsi dalla famiglia. Il problema è che solitamente il grado di energia è troppo basso per essere un guerriero e l'individuo, pur avendo il merito di essersi ribellato, può essere considerato un emarginato all'interno della società. Cosa fare? Don Juan e Carlos ci dicono espressamente di negare il consenso dato, sottratto con un inganno. Questi patti o contratti stipulati dai nostri avi o dai nostri genitori non ci riguardano. Non lo si può fare da persone comuni perché abbiamo poca energia e la patina di consapevolezza tosata. Bisogna farla crescere. In breve, bisogna essere dei guerrieri, o meglio, degli stregoni. Un consiglio: cominciate dalla ricapitolazione. In questo modo si inizia a togliere l'energia data al volador nel passato. Un'esperienza personale. Anche stavolta, prima di condividere questa breve esperienza personale, ho riflettuto a lungo. Alla fine realizzo sempre che sia più importante parlare che tacere, anche a rischio di urtare la sensibilità di qualcuno. La consapevolezza viene prima di tutto. Io, dalla mia famiglia di origine, sono considerata una ribelle. Come ho già detto in altri video, vengo da un contesto di ferventi religiosi molto tradizionali. Anni fa, quando finalmente ho iniziato a praticare con serietà molte delle tecniche di Castaneda e molto altro, successe che la mia di madre finì in ospedale per problemi all'intestino. Mio padre era malato e infermo allora,
quindi restai io a badare alla casa e a prestare assistenza a lui. Lei restò via a lungo e inaspettatamente mio padre migliorò e divenne molto più presente e lucido, come se fosse, mi dispiace dirlo, che l'assenza della moglie e la mancanza di tutte quelle continue e isteriche invocazioni a questo e a quello gli giovassero. Lui era molto anziano e con candore mi raccontava spesso dei sogni che faceva e di cose inusuali che vedeva. Ascoltava poi con interesse le spiegazioni che avevo raccolto da Castaneda e da altri studiosi. Alla fine, tuttavia, chiedeva sempre di non dire niente a nessuno. Metteva un dito sulle labbra in modo bambinesco ad indicare di fare silenzio. Mi faceva sorridere con quel gesto buffo e lui ribadiva che c'era qualcosa di strano sulla moglie, come una pianta che le avvolgeva i piedi, ma bisognava tacere. Lì per lì gli diedi poca retta, prendeva molti medicinali e poteva avere delle percezioni non corrette. Quando mia madre tornò, era debole e si mise subito a letto. Io avevo in mano un taccuino in cui stavo appuntando la lista della spesa e stavo chiedendo a loro di cosa necessitassero, quando all'improvviso rimasi a bocca aperta a fissare il soffitto. Nota: vi metto lo schizzo di quello che vidi. Colgo l'occasione per invitarvi a prendere appunti e a fare dei disegni dei sogni e delle esperienze inusuali che vivete in prima persona. In questo modo potrete, tenendo tutto il materiale in maniera ordinata, avere la possibilità di fare dei riscontri puntuali anche con il passare degli anni. Gli appunti possono essere molto utili anche per ricapitolare gli eventi. Tornando al racconto, c'era un'ombra non enorme, sarà stata lunga 2 metri circa. Era come avete detto molto di voi nei commenti, una specie di nuvoletta, qualcosa di gassoso, scuro. Da questo essere partivano delle bolle della stessa consistenza del corpo centrale. Queste sferette gassose andavano verso mia madre all'altezza della testa e scomparivano prima di arrivare realmente a toccare il capo, come se fossero assorbite nell'uovo luminoso. Rimasi lì, basita, a lungo. Era come se, essendo stata allontanata dalla casa, l'essere riconvertisse la persona reimmettendo l'informazione. Dopo questo evento, alcuni giorni dopo, la salute di mio padre peggiorò di nuovo. Nei pochi momenti di lucidità che ebbe nei mesi successivi, mi disse che oramai lui non poteva tirarsi indietro da quello che aveva scelto anni prima, ma di andarcene noi, compreso Nick. Lui sapeva che quel qualcosa lo stava consumando. Tuttavia la programmazione ricevuta per tutta la vita era stata troppo forte fino a quel momento. La vicinanza della morte rende molto consapevoli, cadono le barriere. Ora lui non c'è più e noi siamo venuti via, come ci aveva detto, ma l'andarsene non è tanto da un luogo, è lo scegliere di togliere il proprio consenso e non ridarlo mai più, anche di fronte alle più terribili pressioni morali, sentimentali o semplicemente sociali. Castaneda alla fine del capitolo Ombre di fango si addolora profondamente proprio per suo padre, il quale non aveva avuto l'intento inflessibile o qualunque altro strumento
per allontanare il volador. Mi sono rispecchiata in questo. Non ho potuto salvare mio padre, ma oggi sono qui a parlarvi di questa esperienza e di questi studi e continuerò. Vi saluto. Tra una settimana il prossimo video con la sintesi di tutti i metodi per allontanare il volador. Successivamente passeremo ad altre tematiche. A presto!